Bari a Bignardi, non vi lascerò orfani. Il secondo fratello del nonno Oliviero, lo zio Peppino, faceva il fattore e aveva 6 figli. La mamma raccontava sempre che il nonno Oliviero, che secondo lei oltre che bellissimo e intelligentissimo, era soprattutto generosissimo. Aveva regalato allo zio Peppino e ai suoi molti figli anche la sua parte del podere di Trevigiano, ereditato dai genitori. Questo magnifico fondo è ricco di uliveti, che sarebbe diventato anche nostro se il nonno Oliviero non fosse stato così prodigo. In famiglia veniva evocato spesso. La leggenda dei beni perduti era una costante. A sentire i miei, se il nonno non fosse stato così generoso e successivamente anche sfortunato, era proprietario di una banca e perse tutto il suo denaro nel 29. E se il babbo da giovane non fosse stato così scapestrato, noi ragazzi Bignardi avremmo avuto una vita diversa. Inutile cercare di ribattere, soprattutto alla mamma, grande cultrice dei disegni del fato, che ognuno dovrebbe essere artefice del proprio destino. Lei amava raccontarsi questa storia dei ricchi decaduti, come probabilmente hanno fatto molti di quelli della sua generazione sopravvissuti alla seconda guerra mondiale. Come ho già detto, il nonno Oliviero era repubblicano, come anche mio nonno paterno Dante, e scriveva articoli di fuoco contro la monarchia sulla voce repubblicana. La cugina Daniela, che ha vissuto con lui fino alla sua morte, mi ha raccontato che quando nel 20 il prozio Possenti fu proclamato santo, la diplomazia vaticana ha accertato che Ramo Bianchi era costituito da mangiapreti. Reputò opportuno non invitarli alla cerimonia di beatificazione e che il nonno riferiva questo episodio con grande fierezza. Daniele ha fatto un'altra rivelazione. Come il fratello Bruno che si comunicò dopo aver sognato la madre, anche il nonno Oliviero, pur professandosi miscredente, sul letto di morte recitò in sua presenza l'Agnus Dei in latino per 3 volte. Una scoperta che ha deliziato mia sorella e avvilito il ramo ateo della famiglia. La mia interpretazione è che per mio nonno, estroso com'era, quella dell'Agnus Dei sia stata un'uscita teatrale ad effetto e non una conversione. I miei genitori erano credenti ma ben poco praticanti. Il babbo sosteneva che bisognasse andare a messa di nascosto alle 6 del mattino, quando non ti vede nessuno. Ma non mi risulta ci sia mai andato. La mamma d'anziana entrava di rado in chiesa perché probabilmente con tutti quei lumini le faceva impressione, anche se è l'unica cosa che aveva conservato di sua madre era un libro di preghiere. Le piacevano moltissimo i papi, soprattutto Papa Ratzinger, che chiamava il papino. Fino ai 16 anni invece a me andare a messa piaceva. A 12 ebbi anche una discreta crisi mistica, quando uscì il film Jesus Christ Superstar, che vidi una ventina di volte. Con 3 amiche mettemmo su un recital casalingo, imparammo i testi a memoria, cucimmo le tuniche, facemmo le prove, poi cantammo e ballammo tutto il film davanti a qualche malcapitato. Io che avevo i capelli lunghi e neri ebbi la parte di Maria Maddalena, che cantava I don't know how to love him ed era innamorata di Gesù. Lui, il problematico Gesù Cristo, che nel film era l'attore Ted Neely,
di cui tutte e quattro noi ragazze eravamo innamorate, era interpretato dalla mia amica Susanna Rizzi in tunica bianca, mentre la mia era rosa. Alla povera Rita toccò la parte di Giuda, in pantaloni e casacca arancioni. Alberta, che aveva un anno più di noi e ora vive a Londra, faceva Ponzio Pilato. Dopo 30 anni ho rivisto Gesù Cristo Superstar in DVD con Luca e i bambini, una sera d'estate. Io mi sono emozionata e ho cantato a squarciagola tutti i testi a memoria. Loro l'hanno trovato puerile e si sono addormentati sul divano. Qualche settimana dopo, però, ho scoperto Ludovico canticchiare Osanna Sanna Sanna Sanna. E Luca ascoltare I Don't Know How to Love Him sull'iPod.